Nilon Tavi, in seconda fila Polesotta Bon, Loris, Phenomenal Stiff, Todeon de Gliulivi, Ispano Fri e Pepe D'Avo. Terza fila, My Little Boss, il mistero di mano. Problemi in fase di allineamento per lusso. Assume l'iniziativa Psicherab, attaccato a largo da Nestella Wall. Parte bene dalla seconda fila Loris, che si ritrova in terza posizione. Nel frattempo, Perfect Day punta in avanti. Nelle prime posizioni anche Phenomenal Stiff, 200 in 15. Perfect Day a comandare nei confronti di Psicherab e Nestella Wall. All'argo Phenomenal Stiff con ischie da Nilon Tav. Marcia di trasferimento per i primi 400 metri percorsi dalla Lider in 31,8. Si sono formate diverse pariglie. Si va piano anche nei 200 metri successivi, 600 in 49. Phenomenal Stiff, a gradazione, si avvicina a Perfect Day. Poi Loris lungo la corda, che però vuole abbandonarla per venire all'aria. 1,4 e mezzo gli 800, Loris si ritrova adesso in schiena a Phenomenal Stiff. Si arriva al completamento del primo chilometro, che Perfect Day può passare in 1,24. Si è eliminato il Nilon Tav. Perfect Day, Psicherab e Nestella Wall. Allungo la corda, all'argo prova adesso Pepe d'acqua. Mancano 800-700 metri circa la conclusione, l'ultima frazione in 15,3. Allungato Perfect Day. Fin ai fianchi Loris, anzi Phenomenal Stiff con ischie da Loris, che però è sollecitato. Adesso a largo di tutti c'è lo scatto di My Little Boss, ancora lontano dai primi, ma viene fortissimo. Di dentro si infila Psicherab, guadagna a varchi preziosi l'allievo di Cosimo Palombo. Anzi Palomba, che si ritrova al comando nei confronti di Phenomenal Stiff Day e My Little Boss. I cavalli entrano in retta d'arrivo. Psicherab in vantaggio, Phenomenal cerca di ritornare ai suoi fianchi, ma il palo si sta avvicinando. Psicherab e Cosimo Palomba. Netti, per la gioia di papà Giuseppe che sta seguendo in televisione. Al secondo, Phenomenal Stiff precede My Little Boss. Affermazione di Psicherab, la figlia di Vigliano Prinzi. I colori della scuderia Lady Anastasia, Luigi Palomba al training e Cosimo, perfetto interprete. Media probabile di 1,17 secchi sul doppio chilometro. 59,8 il giro conclusivo. 29,5 a chiudere.